Tuo amore mio scappa Cerco un posto lontano da tutti Ogni giorno ci racconteremo una novella È una gioia essere la prima a raccontarvi la storia di un amore E di una resurrezione Tu esce dall'inferno No Io vengo dal paradiso Noi sapremo farti sparire E anche immagini cosa possiamo fare Chi mi ha ferito? Deve essere spazzato via Se dopo la morte ancora si ama Io lo amero No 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 Grazie a tutti.